Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars, le diamo a mille like, condividete il video e iscrivete al canale di S9, lascio il hashtag Brawl Stars con sotto il momento per ricevere un cuoricino e siamo campioni del mondo! Cioè, pazzia ragazzi, io veramente ho iniziato questa cosa solo per prendere i premi, no? Mi sono fatto le mie prediction, sono andato per esempio a prendere le prediction di Ferre perché ovviamente mi sono affidato a un collega molto più pratico E devo ringraziarlo grazie a Ferre perché in pratica i primi mille punti l'ho fatto tutti con le prediction e in pratica abbiamo lisciato soltanto una predizione grazie a lui in pratica Poi le altre due ovviamente mi sono adattato avendo visto le finali effettive, avendo partecipato appunto a guardare le World Championship Mi sono ritrovato a vedere anche le situazioni dei team, anche Humble che ha fatto delle giocate da pazzi, ok? Ma ho visto anche tanta altra bella robina, siamo arrivati quasi a vedere in finale due squadre italiane ragazzi, ci è mancato veramente poco Però sono contento di aver sbagliato l'ultima predizione perché io avevo messo come ultima predizione Crazy Raccoon Perché pensavo avessero qualche cosina in più, però guardando le partite Humble aveva tirato dei cariconi già nelle partite precedenti Che veramente mi hanno fatto cambiare idea, infatti sono stato contento di perdere l'ultima predizione perché la prima squadra italiana, anche se i giocatori non erano italiani Ha appunto avuto effetto e siamo finalmente campioni del mondo su Brawl Stars La community sarà contentissima, chissà cosa ci arriverà, ci arriverà qualche cosa, qualche skin a tema specifico del mondiale Quella sarà sicuramente da prendere, la prenderò immediatamente Ma bando alle ciance, grazie a sempre le World Championship, quindi mondiali, abbiamo preso tutti i reward che non ho ancora aperto E ho visto che nel pass hanno messo le overdrive acquistabili Quindi queste overdrive sono quelle nuove o sbaglio ragazzi? Perché se sono quelle nuove magari la troviamo La potremmo trovare direttamente perché tra i premi del championship c'era l'overdrive gratuita E il bello è che c'è stata pure una domanda, se non avete partecipato alla live in diretta ragazzi vi sarei persi la domanda più bella di sempre Hanno chiesto gli overdrive quanto costano? Le risposte erano 5.000, 10.000, 2.000 oppure non costano nulla perché ne danno una gratis come premio dei mondiali E la gente, qualcuno ci è cascato, è andata a rispondere a quella perché effettivamente era quasi veritiera Ok, però ovviamente era di 5.000 Allora andiamo direttamente a vedere tutti i premi, ce li apriamo tutti, sono ben 19 totali, tanta roba E poi ci facciamo un paio di partitine con il Frank perché veramente mi ha dato una gasata a guardarlo anche durante i mondiali E' rotto, è veramente rotto comunque, giusto per divertirci un po' Vai, andiamo ad aprire quello più vecchio e partiamo in ordine, perché l'ho ottenuto tutti eh Non ne ho preso uno quindi star droppino, vai Partiamo con un bel blinghino triste, ok Ecco, magari sarebbe stato comodo che si potesse fare apri tutti Questa è una cosa che Brolla ancora non si è imparato, super raro Va bene, monetine, non ci dispiace, ok Proseguiamo anche perché dovremmo avere anche uno star leggendario Ah, c'era lo star della classificata, vediamo un po' Blinchini, vabbè Diciamo che ci accontentiamo Sta girando male eh, posso dirlo? Posso Ok, andiamo a fare questo, super raro Epico, buono Stato prima di avere ovviamente la pinza, che mi poteva capita? Che mi poteva capita? Giusto la pinza, mannaggia Vabbè, ritira, vai, super raro Ok, tristezza cosmica Vabbè, su punti abilità, non neanche ci dispiacciono Specialmente per quando uscirà GiuGiu per tutti Ok, vai così, super rara, secca, epica Mitica Eh, questa non mi dispiace eh Abilità stellare di Moe che non avevo ancora attivato Bravo Mordog, fai così Sprega la roba perché non te prendi con qualche soldino lì La rubina di Moe Va bene Oh, la pinnina, molto carina Con la cosa infiammata Ecco qua lo star drop leggendario Tanta roba Olè, skinnina Che skin è? Oh, nuova skin Iris Campana La brigata del coniglio Non ce l'avevo Molto carina Io me l'attivo immediata Pure le pinnine ovviamente Allora, andiamo avanti Abbiamo aperto quello leggendario Che ci ha dato una skin, non male E si prosegue Raro? Ok Monetine per noi La tristezza cosmica Va bene, comunque i monetine fanno sempre comodo in realtà Vai così Specialmente per il brawler nuovo appena esce Super raro Esce per tutti perché è già uscito Per chi lo può scioppare Ne siamo poverelli e giochiamo da poverelli Ok Vai così, raro A posto Altro raro La tristezza cosmica Dai che tra un po' ci arriviamo all'overdrive Siamo quasi arrivati, raga Magari mi uscisse un altro leggendario star drop per sbaglio, no? Giusto per darci il contentino Non sarebbe per niente male Epico secco Buono Non male, oserei dire Punti Va bene Cento punti non fanno male per niente Messaggio Andiamo avanti Ok La catena degli star drop Vai quante ricompense Ecco cosa ha portato tutta roba gratis Eccolo Ma perché sta qua sotto? Overdrive Di Maxine Super energia Ok Buono Non ce l'avevo Ma qui c'ho altri premi Perché? E ci sta d'altro Ah le reazioni L'hanno date tutte dopo Ah L'hanno date in ordine diverso No però qua c'è uno star drop Ragazzi hanno dato la roba al contrario Va bene Ok Intanto l'overdrive l'abbiamo presa Ci sta Epico Bella secco Poi di Maxine L'overdrive Perché mo Maxine Quando arriva la skin Tra qualche giorno Che facciamo pure il giveaway Effettivo Tanta roba eh Ok Vai E sarà ora di cominciare a pushare Maxine Per ora niente di eccezionale A parte l'overdrive di Maxine Ok La pennina del giocatore Dovrei aver preso tutti i premi Almeno che non se ne so scordare qualcuno Che doveva arrivare Ragazzi ne manca qualcuno Ditemelo qua sotto nei commenti Allora mi vado a fare un paio di partine Col Frank Sulla footbrawl E si vola in gioco Aia Penso di avervi dato una botta alle orecchie infinite Fa contro un GX Mannaro Dall'altro lato Vediamo un po' cosa combiniamo Ma non sono molto pratico il Frank C'è un altro Frank però eh C'è un altro Frank Che lo possiamo acchiappare qui Ne prendiamo due E bra No Che super sprecata la mia Però intanto una bella double kill L'abbiamo fatta Ma me l'ha contata la super Sì Abbiamo l'overdrive Già carica No ma che stai a dire Pazzia Eccolo Eccolo il Barry La cariva Bello Eccolo No peccato Eh però l'ho preso eh Mi dispiace Voilà Ok Sbram rompiamo tutto E non si è rotto tutto C'è un muretto che non si è rotto Eh però te te devasto eh No C'è un 500 di vita Ma i miei compagni Ah ok sono arrivati Mi sentivo un po' da solo Comunque Non sono molto pratico il Frank Si vede vero Ah sono rimasto incastrato a un muro Ok C'è ancora un gadget attivabile Bra Lississimo Lississimissimo No Eh niente Mi ha preso Eh nulla Mi lo fa Eh vabbè Mi ha devastato ragazzi Ok Per fortuna che il mio compagno Ha preso la palla E l'ha portata via Ok Ci abbiamo tutto distrutto Ma no Mi ha sprecato la super di nuovo Però Gioco ma che fai Ok Eh nulla No C'avevo la palla io Non è giusta sta cosa Mi hanno passato la palla Ma perché mi passate la palla a me Ma guarda che cattiveria Va bene ci sono eh Ci sono Ok Ho preso E anche Gli ho fatto anche tanto male Ciao Gixmannaro Bra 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 E Se continuate così Vi facciamo male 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 Oh Ole Bra Lo prendo Sì l'ho preso un po' sprecata eh Ma non sei stundato Ragazzi non l'ho stundato Mamma mia che ci è mancato il morio Fatemi un attimo Recuperare un attimo di vita Giusto per respirare Bra Tu mori Eh dovrei eh Dovrei Eh Non lo piglio L'ho lisciato L'ho preso L'ho preso L'ho preso Ok Eh niente Lo elimino È promo yo-yo Allora mi sto divertendo per carità Però sono scarsa bestia con Frank Lo devo giocare di più Lo devo ammettere Anche perché ha rotto Veramente ha tanto rotto Ok Vediamo un po' se riusciamo a creare qualcosa Boom Chi piglia prima No dai Che cuore Non ci credo Eh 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 Ok L'ho eliminato Emo ci fanno il gollo Guarda Guardalo Eccolo Priso Eh Muoio Però dai Ce la possiamo fare No assolutamente Ce la famo Ce la famo Arrivando il Frank Loro con la super carica Io non ce l'ho carica Oh per nessun motivo Ce l'ho carica Eh A te ti elimino forse No non lo elimino in tempo Ok Però siamo vivi Però siamo vivi Andiamo in porta Olè Non ci arriva Non ci arriva per un pelo Vero Eh sì Non ci arriva per un pelo Aia Mi ha ucciso il tic Ok Vediamo un po' se riusciamo a ribaltare Sta situazione Mi ritorno pure io Datemi tempo Allora mi faccio una corsetta Corro di più Sono più veloce Oh No dai Mi ha levato la No non ce credo Chifoso Ok Eliminato Vai No perché Bra Ok questo lo posso colpire Vai Non so se prendo Liscio tutto Ok Forse un gollo lo faccio io Non è vero Sì l'ho fatto Fantastica Portata a casa Ragazzi Star droppino epico Che fai non te lo prendi Intanto mi mandano l'amicizia Ebbene Leggendario Così Ok Che dà Che dà La skin Bonnie polipetto Degli abissi Va bene Oh oggi tanta roba Intanto martin mi invita Però io vado avanti Altra partitina su footbrawl Ci sta tutta L'andiamo a fare alla grande Allora non sono bravo Lo sapete Di là c'è un altro frank E questa cosa mi preoccupa Non poco oserei dire Ok lo prendiamo Lo prendiamo questo frank Vai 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 Boom No No Sono morto io Se vede che non sono capace Usare frank Sai lui lo sa Usare un pochino meglio di me Ok Vediamo un po' se riusciamo A ribaltare La situation Vedo che ho un frank Pure io Beh Ah fregate Volevi eh Però io te lo faccio Però Tu non mi scappi Mi dispiace Ok Proseguiamo La cosa bella è che C'ho pure la overdrive Da poter attivare Io vado quasi a dritto Lo sapete Eh Voilà Qua Qua Sa Fatto Ok Abbiamo portato un gol A casa Allora io farei così Così Molto cattivo Eh Ti piacerebbe Ah No non ci credo Non ci credo No che ho fatto Cosa Questo pure Mamma mia Triple Velocissima Allora ragazzi Che possiamo dire Abbiamo aperto tutto Abbiamo trovato Due star drop leggendari Oggi Per tanta fortuna Sinceramente Abbiamo trovato L'overdrive Di Maxine E abbiamo fatto Un paio di partitine Col frank Una velocissima E una invece Proprio da scarso Come sono con il frank Devo allenarmi tanto Però è rotto È rotto tanto Se funziona in mano a me Funziona a tutti Per carità Pensa voi che siete capaci Arriviamo a mille like Condividete il video Iscrivete al canale Se siete nuovi Lasciate il hashtag Brostar Scusate i momenti Per ricevere un cuoricino E siamo Campioni Del mondo Scusate i momenti